Sono Antonio Buldini, autore della canzone La Tarantola, un brano sull'apparenza, che c'è di più mostruoso di un ragno, pelosissimo, colorato di nero, otto occhi, otto zampe, qualcosa che crea terrore nei bambini, ma poi improvvisamente una musica, la danza, un tamburello, e lui si trasforma, diventa un'altra, comincia a danzare, a ballare, e tutto questo coinvolge tutti quanti coloro che stanno attorno, e i bambini per primi.